Aiaiaiai, Michelea Bruzzese, dovevi venire in Spagna con noi, ma sei a zappare da un mese. Aiaiaiai, Marco Vizzini, paella e sangria a fiumi per noi, tu solo in salata e panini. Aiaiaiai, Michelea Fiore, Ravelli ha offerto la cena per noi, e tu scatoloni da ore. Aiaiaiai, Michelea Fiore, Ravelli ha offerto la cena per noi, e tu scatoloni da ore. Aiaiaiai, Michelea Fiore, e con lo sponsor di Gincello potrevi venire qui. Aiaiaiai, Michelea Fiore, Ravelli ha offerto la cena per noi, e tu scatoloni da ore, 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 e tu scatoloni da ore. Aiaiaiai, Michelea Fiore, Castiglione Aiaiai, Michelea Fiore, e tu scatoloni da ore, o scatoloni da ore, e tu scatoloni da ore, e tu scatoloni da ore, e tu scatoloni da ore. venire qui